Allora, cosa dice il presidente di questa data Il romagnola? presidente sta guardando queste montagne, questa campagna, il paese, che ho dei ricordi un po' lontani, insomma, mi riportano un po' alla Lucania. Ecco, anche se con le dovute differenze, ma mi riporta alla Lucania. E quindi, insomma, mi stavo immergendo nei ricordi, insomma, nell'infanzia. La sua figura resta ed il mattino
occhi rossi di la vigna dentro il fuoco, allegro scopre Dio, voci di risata, la mamma di Lorenzo, dimentica davvero, la penna sul quaderno, lo sguardo di suo figlio, il verso sul cielo. Azione e speranza. Canti di sdegno, azione e speranza. Chernobyl mi ricorda qualcosa della mia infanzia.
che le loro mamme stavano per partorire. In casa stavano attenti a quel che mi davano da mangiare, solo formaggi stagionati, prima del disastro, frutta secca, esotica. Avevano il terrore che mi contaminassi. Di ogni cosa guardavano la data di produzione. Solo alcuni giorni dopo mi riuscirono a farsi una ragione dell'accaduto. Erano i giorni di maggio e tra noi si scherzava a raccogliere le margherite. Ma tutto ci sembrava sporco, Dio mio come era sporco. Quando tornavo a casa, dai giardini, correvo a lavarmi. Pulivo bene anche la palla, i giocattoli. Chiedevo alla mamma di fare la lavatrice tutti i giorni. Il sole malato si specchiò sulle acque, si infranse in zampilli oro sulle spume dei balsami freddi del piano. Il ragazzo non si ricordava più di lei, si cercò, nel giorno non capendo, la migliata di nubi venuta a seppellire a notte la terra rappresa dalla fuligine, bianca, lungo la risacca del fiume. E gli parve cambiato. Cercò a sé gli accordi del cuore, del suo viaggio sul Danubio, lei che lo attendeva sulla riva, la promessa mancata, le interferenze saltate della storia. La neve silenziosa cadeva, cancellando la vita. Nulla si perde, tutto si recupera, sotto un'altra forma. Si disse, in quel mondo scomparso di fuori, oltre i vetri senza più voci. Non vedeva più prati, non c'erano più. I voli delle colombe a spalancare di tratto in tratto le feritoie, da dove butta la Via Lattea. Non c'erano più voci. La vita era perduta, di fuori, oltre i vetri, sul fiume in corsa, sulle cui acque di verso c'era un sole malato.
compresi che la vita continuava come prima, almeno per me. Venne l'estate, andai al mare e ripresi a pensare alle mie amiche, alla quarta elementare, ai fumetti che il babbo mi comprava. Mi dimenticai tutto, come è giusto, come è vero, vive il vero. Mi accorsi di nuovo di Chernobyl quando andai in Romania, a Sighetu Marmației, a fare volontariato. È il confine con l'Ucraina, dista poco meno di 800 km da Chernobyl. Con la macchina sono 12 ore. Ancora pochi anni fa gli alberi da frutta erano sterili, i meli, i peli, i susini. Gli ortaggi erano gialli, non riuscivano a prendere colore. Gli orfanotrofi erano pieni di bambini malformati. Non so se per via della vicinanza con Chernobyl. Vicinanza si fa per dire. Ricordo bene la prima volta che sono partita per Sighe. Mi piace pronunciarlo in ungherese, anche se ora in Romania. C'è nato il Nobel per la pace e l'Elise. Là c'è un memoriale dedicato a lui, anche se ancora vivo. Là, gli orfanotrofi. È meglio non parlarne. A volte te ne accorgi oltrepassando la frontiera, non tanto dalla lingua, dal paesaggio e dalla gente, che non è più l'Italia, è un'Italia differente, quella che ti spacciano per un'Italia vera, ma è vero ciò che lasci a casa tua, non un luogo comune, un meridio affaticato o qualche barzelletto un po' razzista del passato, o un futuro misero a cui volgi la tua. Così come ci vedono in altri luoghi ameni, ti fa sorridere o indignare, ma non ti fa ingannare da un'insegna, un poster sotto certo stereotipo. E ancora ti domandi, ma chi glielo fa fare a chi cerca le utopie, a chi cerca mondi alieni, e trova una realtà che ancora sa sognare. Non voglio sentir parlare di disperazione, lasciamola dietro le spalle. Sulle spalle portavo uno scialle di tutti i colori per scacciare i cattivi pensieri. I pensieri sono un bene, sono un male. Chi ha comandato un gran maiale sotto il ban, sotto il bu, sotto l'albero di bambù. Ci stanno rubando la speranza. Gli ultimi 20 anni ci sono state guerre in Europa. La roba è un guscio vuoto senza l'anima. Se passate per Belgrado, vedete ancora palazzi apocalittici, dopo le bombe della NATO. Nel Kosovo c'è ancora l'uranio impoverito e i nostri ragazzi muoiono di leucemia. Ma in Croazia, andate a Vukovar, c'è il Danubio. I battelli delle crociere vi approdano. Quasi ci dimentichiamo quel che c'è stato, se non fosse che la città è ancora mezza distrutta. Voi sapete nulla di tutto questo? Oppure siete come quelli che vivono le giornate vivendosi addosso? Chi di voi si annoia? Chi di voi passa le giornate senza far niente? Un giorno ci annoiamo. E tutto attorno vi stupisce la vita, come è fatta e come uno la gestisce. Forse tutti un giorno siamo stati a Quercianella, uno dei tanti luoghi di ritrovo dei fiorentini annoiati. Il vento feroce raccoglie la piazza, la rianima, sfollata qual era di profili di latta ed alberi, poco scorta dai faraglioni piovuti di aghi di pino. Risana l'esodo, la folle corsa, ai riparo della pineta, vera l'ombra che cifra l'affamata ora del giorno. Butta la ferocia negli occhi pungenti degli imbonitori di giornali appena usciti, un commento sospetto sui corsivi dei politici più in voga. Ma te ne immagini?
impiegati tra le loro cose, nei saloni in penombra, col frigo bar, oppure sulla terrazza sventurata da ghiaccio, in un'assemblea scovata appena oltre un finire di cicale. Al ritrovo assolato, dove rapidi s'affacciano i lampi di luci delle vecchie finestre inchiodate, il jukebox propone pezzi da semplici e sommari accordi incantati. Il villaggio si svela in pochi metri, le case d'intorno, l'effimera costellazione riprodotta dal genio di un architetto scacciato da ogni ideologia. La luna resta impiccata sui davanzali delle imposte aperte al buio di fuori, a picco, sul prato del giardino coloniale, appesa, lampione sospeso senza palo, miracolosamente sospesa al suo lume, sull'erba, tra l'arena, dove all'intermittenza s'avvidano le lucciole di mare, a tratti svela il corto respiro di chi fa l'amore. Un affollarsi nei cieli di aquiloni risveglia il criminale dell'isolato, quello dalla pistola facile, il tipo cresciuto a spaghetti western, l'ira feroce di colpi in sequenza. È la fine, l'inizio di un fuoco che lascia l'aria calda, il cielo di sopra non più ferma, penetra le carni delle donne in costume. Lungo la foce degli estuari, tra le barche capovolte, una donna imprime sulla sabbia il seme del suo amore dell'Hotel Italia. Tutto si raccoglie. I polemisti, forse di un'altra rivista, gettano benzina sul fuoco, sanno loro come portare il cappello, frugano di parole l'ammasso di corpi al sole. Qualcuno lancia un grido e il vento feroce raccoglie sugli spiazzi di acerbi bruni la folla. Poco più in là, all'ombra odorosa, vegliano le picotte delle puttane fuori orario. La storia certo è triste, ma come ogni storia è l'altrove di intenti, di corrispondenze silenziose, di notti sveglie di intente che il vento raccoglie. Quando vado al mare, mi metto gli occhiali da sole e non conosco nessuno. Leggo. Non giudico nessuno, non condanno nessuno. Poi la sera rivedo gli amici. Andiamo in auto sul lungomare, a Livorno. Passa il malessere e ci sembra di essere vivi. Povera me, povera me, povera me. Mi guardo intorno e sono tutti migliori di me. Sotto il vento le vele non regalate delle promesse.
cent'anni di lei ho saputo poco, ma sembra un inganno, è un errore ho commesso, dice, un errore di saggezza, abortire il figlio del bambino e poi guardarlo con dolcezza. Ma voi che siete a Rimini, fra i gelati e le banchiere, non fate più scommesse sulla figlia. Vedrò gli innamorati sopra l'erba baciarsi e lieti stringersi le mani. Dovunque guardo non mi ritrovo più, ricercavo la gioia nel mio cuore. Dove sarà questo tempo di grazia? Dai colli di Fiesole, Sertignano e Serbi, con l'artiglieria pesante, martellano la zona intorno al ponte vecchio. Il ponte a Mostar è fatto saltare. Chiedo scusa, mi sono lasciata andare. Non siamo delle macchine, per fortuna. Ma cosa andavamo a fare a Livorno? A vedere le basi militari? Non ricordo. È bene cancellare certi ricordi, dimenticare le crisi dell'infanzia. L'avete trafitta col vostro stentario, ma non è vostra, la carne da luna. Brinda sui vostri McDonald's, sulle basi militari e sulle portaerei. Occhio atavico, paziente giudice, irradia la notte e gli oceani, governa le acque, senza le linee dell'Atlante. La sua luce è fredda e distante, riflesso di fuoco nucleare. Le sue montagne senza aria non sostengono i suoni taglienti del vostro idioma infettante. Moverà, vanti senza volto e senza età, fin
Lavoro, lavoro e lavoro. L'assalto al forno mi ricorda la cartolina in bianco e nero che mi mostrò il militare chiedendomi indicazioni con la busta in testa sul forno più vicino. Lavorare stanca. L'ho ucciso, non conoscendolo, neppure sapevo chi fosse. L'ho ucciso nell'undicesimo mese, il ferito accolto nel lazzaretto. Nell'undicesimo mese, il crollo inevitabile, in odore metallico, del fumo nel buio che nasce in seno, all'infelice giorno breve, ombre sull'asfalto che inchiodate restano, ombre degli uccelli in volo, colpiti a salve, nel buio cadono, nel fango. Indifeso resto sulla porta, operando con le dita tanto il gusto forte del trinciato. Scivola il Cristo dalla croce e piove farina sulle impalcature allestite per la festa. Vago resta sospeso un accenno di lume, lontano come un eco intermittente di una sirena che lampeggia e glissando si piano. Disadorno canto di pietanze della selvaggina offerta alla tavola, travolta dalla cattura precedente nella battuta molle tra i campi, tra i filari lamentosi di verdi accordi. Assalto al forno, il delirio, l'assalto al forno, il colpo di Stato. Sull'ultimo autobus stipato di pendolari, ammaliati dal baluginare latte della cometa loro vissuta, con un'antica speranza identica a quella dell'uomo vestito in grigio, quasi militare, di un perna malato, riverso mendicante sull'argine dello stradone annunciante e stanco, la sua ricerca disperata. Lavoro, cerco lavoro, questi miei recapiti. L'età? L'età pare importante ai fini sindacali, per rispettare il costume della società. Lavoro, lavoro, lavoro! L'assalto al forno poi mi ricorda la cartolina in bianco e nero che mi mostrò il militare chiedendomi indicazioni con la busta in testa sul forno più vicino, ed è caccia all'ottore. Passa il tempo e sembra che non cambi niente. Qualcosa cambierà. Sì che cambierà. Vedrai che cambierà. Il tempo cambia molte cose nella vita. Ricordo queste giornate di marzo come tra le più belle in vita mia. Fu quando ti iscrivesti in CGL, corsi subito al forno e ti portai un pacchetto di biscotti per far festa. Il tuo vestito rosso, mai indossato prima, mi dava quella forza che mi resta, la vita e l'allegria di quando ridi. A ridere guadagni tempi lievi, il lavoro dà diritto a un po' di gioia. Ti presi tra le braccia e sollevai, io ti stringevo la vita. Correvano così le domeniche, poi mi arresi, e in me che non si dica venne maggio. Dicevi frasi smisurate, riconosci le fasi più importanti e le ricordi della storia d'Italia. L'Italia sta cambiando, grazie a Gloria. L'Italia è un paese dove la geografia del cuore non segue linee né confini. Le potenze coloniali, i vincitori delle guerre, hanno sempre tracciato i confini con squadra e righello,
dividendo popoli e regioni, uomini e donne, piroscafi e bandiere. La geografia del cuore non segue linee né confini. Vi sono luoghi vicini e lontani dove ho posato sguardi e respiri. Non all'Italia, a Firenze e al quartiere volgo il pensiero, ma al vero aspetto del cielo notturno, che è ovunque uguale e ovunque m'accoglie, e non coglie distingui continui sulla carta. È mille contorni che abbraccio con gli occhi, e mille ritorni e nomi che dissi. A marzo succedono cose straordinarie. Aprile sarà forse il mese più crudele. Poi però arrivano le notti di maggio. Ho visto il mare e nelle notti di maggio non può bastare la voce di una canzone per lasciarsi. Ben venga maggio e il gonfalone amico. Anche se il nostro maggio ha fatto meno del nostro coraggio, se la paura di guardare va fatto guardare in terra, se avete deciso in fretta che non era la vostra guerra, voi non avete fermato il vento e avete fatto perdere tempo. E se vi siete detti non sta succedendo niente, le fabbriche riapriranno, resteranno qualche studente, convinti che fosse un gioco che avremmo giocato poco, voi siete stato lo strumento per farci perdere un sacco di tempo. Se avete lasciato fare ai professionisti dei manganelli, per liberarvi di noi canaglie, di noi lasciandoci in buona fede sanguinare sui marciapiede, anche se ora ve ne fregate, poi quella notte voi ce l'avate. E se nei vostri quartieri tutto è rimasto come ieri, se sono rimasti a posto per filo ai sassi dei vostri diari, se avete preso per buone le verità dei vostri giornali, non vi è rimasto un argomento per farci perdere ancora più tempo. Lo conosciamo bene, il vostro finto progresso, il vostro comandamento ama il consumo come te stesso, e se voi lo avete osservato fino ad assorbire chi ci ha sparato, vedremo ancora le vostre porte e grideremo ancora più forte, voi non potete fermare il vento, vi fate solo perdere tempo, voi non potete fermare il vento, vi fate solo. Arriva all'improvviso, come il mare, e non sai mai da dove.
Per questo lo spettacolo si intitola Canti di sdegno, di azione e... Il movimento esperantista prende proprio il nome dalla parola speranza. Io che voglio andare con la gente e poi mi ritrovo sola, re di tutto, re di niente. Vorrei fare tutto io, re di tutto, re di niente. Con i miei castelli in aria, re di speranza, re del suono e del silenzio. Anche gli esperantisti furono deportati nei campi di concentramento nazisti. È la mondo venis nova sento, tra la mondo ira forta loco. Una lingua imprudente mi ha portato qua, dove le lingue dapprima afferrate furono il grido dei folli e la grammatica strozzata del dolore, idiomi ovunque compresi. Ho cercato la chiarezza limpida della ragione e la felicità nella chiarezza, un ideale di fratellanza. La menzogna ci ha trovato tutti affratellati nel supplizio. È una lingua così semplice, così difficile. Nella mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta poco. Ero professore all'Università di Berlino, ero stimato, avevo un buon stipendio. Ero giovane, ero sposato. Era senza ombrello quando mi portarono via. La pioggia nascose le lacrime. Nella mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta poco. Un compagno mi chiese della stella verde a cinque punte che avevo cucita addosso. Mi ricordai tempi remoti, un'altra vita. Ora il vento sembra freddo, sembra tutto vecchio, mentre ridono di timori antichi, come topi con visioni d'amore. Scompare nella sua faccia mentre mi dice addio. Nella mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta poco. Un muro antico si reggeva tra me e il mondo, un muro massiccio come bastione di una fortezza, lungo come una vita rosicchiata, terribile sotto quella luna di ghiaccio. Mi sveglio, vedo nel sole il metallo pietoso del recinto, tocco, mi ritrago. Posso sempre toccare lì, mi darà il dolce oblio se non sopporterò un altro mattino. E perciò mi alzo e vado avanti, e avanti, e avanti. Nella mondo venis nova sento, tra il mondo iras forta poco. Cadranno le ostinate barriere, dice l'inno, alzate da millenni fra popoli divisi. Sentiremo ancora logici suoni, studieranno la nostra storia. La capiranno, forse come non la capiamo noi, sotto questo cielo straniero, sopra il cuore profondo e caldo della terra, senza le linee della Atlante tracciate col filo spinato. E la mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta poco. Una delle città più fredde d'Italia è L'Aquila. Si sente poco parlare dell'Aquila, se non per il terremoto e la beffa della ricostruzione. Andateci, vedete cosa hanno fatto, cosa non hanno fatto. Se poi il popolo protesta, i capannoni, le lamiere, le tende, le roulotte, le botte. Quella mattina eravamo 5.000, non c'erano onori ad aspettarci come un battito d'arida. Qui abbiamo provato ancora a rialzarci. Portammo dietro con noi quei colori, segno di ciò che ormai è distrutto tutto, ma non certo i nostri valori, nero e blu, il verde e speranza. Ma c'era solo l'ingente milizia, pronta a difendere i nostri potenti. Noi
cercavamo ignami giustizia, stringendo forte i nostri denti. E un colpo giù, poi un altro ancora, per ricordare a quelle persone ciò che la gente colpita addolora, ridotta in miseria da uno scossone. Oltrepassato un posto di blocco, trovammo ancora soldati a Iosa, quanta violenza in ogni tocco, che la mia anima ancora non riposa. Ma la mia colpa quale sarà, se ormai da mesi io vivo per strada, non coltiviamo grano e vita su quella terra senza rugiada. Quanti polfoni in questa corte, che a paroloni sono così forti, sono tra i primi a dare man forte, e poi si fingono dei beccamorti. Colpo giù, un altro in testa, per questo mio segno di protesta, come mandò l'ira funesta, che Dio perdoni chi mi calpesta. E se vorrete ancora infierire, pensate prima ciò che è successo, pregate Dio di non finire i fino giorni del mondo da sotto un cipresso. Dalla violenza nasce irruenza, ma dal dialogo nasce speranza. Dalla violenza esce irruenza, ma dal dialogo esce speranza. Dalla violenza nasce irruenza, ma dal dialogo nasce speranza. Dalla violenza nasce irruenza, ma dal dialogo nasce speranza. Non ne posso più delle stesse cose. Bisogna fare una conversione a U. Da piccola mi dicevano che gli uomini sono tutti uguali. Oggi si cerca la diversità ad ogni costo. Io sono più diversa di te, Firenze è più diversa di sempre. Italiani del nord, del sud, europei, stranieri di ogni genere. Il villaggio è globale. Chi lo odia è un gran cignale. Mi tocca sempre fare le stesse cose in una città come quella in cui vivo. Eppure passa il tempo anche in questo pomeriggio un po' informe, quando i ragazzi si fermano nei bar a prendere un trancio di pizza e le giovani donne bevono un martini a digiuno. Forse saranno questi piccoli gesti a cambiare la vita. La vita è una cosa importante, ma gli autobus doppi come il 28 mi piacciono. Vieni come sono di extracomunitari, mi ritrovo nello snodo posto nel mezzo, alle curve si va di qua, di là, a fisarmonica, mentre torno in città, osservo attentamente i passeggeri e mi dico: da Firenze a Sesto è quasi un viaggio, solo ieri era un miraggio uscire dalle strade di ogni giorno, ma intorno a me la gente scendeva e saliva, scendeva e saliva. L'Italia è un paese strano, si vive storditi da un'immensa spazzatura. Si chiamava Pietro Rigosi. Il suo nome non lo conosce più nessuno, ma la sua vicenda sì. Oggi queste cose non si capiscono più. Ci sono i Frecciarossa e tutti li prendono.
Prima si buttavano via le panche contadine e si sognavano le vetrine borghesi. Negli anni 60 si distruggevano i mobili di famiglia e si compravano le cucine componibili. Oggi l'Ikea è un passatempo. Le domeniche i supermercati sono aperti e i musei sono pieni di polvere. Si crede ancora che la guerra l'abbiano vinta solo gli americani e l'Armata Rossa sia stata a dormire davanti a Stalingrado. Pensaba un pelo pieno de señores, pensaba.
con la sciarpa dalmata nell'orlo la scheda d'asino e lo sterminio continuo. Se questa è l'Italia, beh, povera patria. E voi vi sentite italiani? Io mi metterò una sciarpa tricolore, una sciarpa arcobaleno. Il tempo della pace è solo quando hai fatto il tuo dovere fino in fondo, distendersi. Relax, tranquillità sono invece un girare sempre in tondo. Il senso della vita si ha lottando a 20, a 50 anni, ad ogni età. Dio scampi dalla pace e dal riposo, da questo sonno lungo, doloroso. Lasciateci morire a testa alta, perdere l'equilibrio mio interiore, non fateci pensare più al benessere. Anime delicate ed incolori attorcigliate all'essere e al non essere, all'essere e al non essere, fate scoccare in voi vita e rivolta. Io, ADL, sono nato e vivo in Italia. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo questo. Scusi presidente, non è per colpa mia, ma questa nostra patria non so che cosa sia. Può darsi che mi sbagli, che sia una bella idea, ma temo che diventi una brutta poesia. Scusi presidente, non sento un gran bisogno dell'inno nazionale, di cui un po' mi vergogno. Quanto ai cacciatori non voglio giudicare, i nostri non lo sanno o hanno più pudore. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Arrivo all'imprudenza di dire che non sento alcuna appartenenza, e tranne Garibaldi e altri eroi gloriosi non vedo alcun motivo per essere orgogliosi. Scusi presidente, ma aumenta il fanatismo delle camicie nere al tempo del fascismo, da cui un bel giorno nacque questa democrazia che a farle complimenti ci vuole fantasia. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Questo bel paese è pieno di poesia, tante bellezze, ma nel nostro mondo occidentale è la periferia. Mi scusi presidente, ma questo nostro Stato che voi rappresentate mi sembra un po' sfasciato e anche troppo chiaro agli occhi della gente che tutto è calcolato e non funziona niente. Ma anche gli italiani per lunga tradizione sono troppo appassionati di ogni discussione, persino in Parlamento c'è mani incandescente, si scannano su tutto e poi non cambia niente. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Scusi presidente, dovete convenire che i limiti che abbiamo ce li dobbiamo dire. A parte il disfattismo, noi siamo
Scusi presidente, ormai ne ho dette tante, c'è un'altra osservazione che credo sia importante. Rispetto agli stranieri, noi ci crediamo meno, ma forse abbiamo capito che il mondo è un teatrino. Scusi presidente, lo so che non ci ride, se grido Italia, Italia, c'è solo la debattite, ma un po' per non morire, o forse un po' per cedere, abbiamo fatto Roma, facciamo anche Italia. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo, per fortuna lo sono.